Polaris, assisti Hilda che a te appartiene. L'ora è giunta. La leggenda e il mito di Asgard si rinnovano alle gesta dei cavalieri che ora desterò dal sonno. Thor, dal mantello di Mjolnir, che frantuma i ghiacci. Lode a te, cavaliere di Asgard. Simile a roccia nel combattere e simile a serpente che nelle spire soffoca la preda. Non riconosci Thor dal magico Mjolnir? È stata Hilda a donarci le vestigia di cavalieri, le armature che da secoli erano sepolte sotto i ghiacci. È stata Hilda a restituirci la dignità di guerrieri in nome del popolo di Asgard, in nome di Odino. Hilda, non importa chi tu ora sia, devo combattere per te, perché sono cavaliere di Asgard, perché a te devo fedeltà. Pugno del Titano! Re incontrastato delle foreste dove i lupi hanno sovranità, lode a te, Luxor! Le zanne dei lupi nelle foreste a te sono schiave. Luxor è il mio nome, cavaliere, e vengo da Asgard per combatterti. Le stelle lasciale brillare solitarie nel firmamento. È qui che devi combattere, dragone, in questa gelida terra. Campo a me congeniale, rinuncia. Ti vedo sempre più perplesso e sconcertato, dragone. Rifiata un attimo se ne hai il tempo. Pochi secondi ti lascerò. Quanto dura il fiato di una preda? Denti del lupo, azzannate! Padrone del caldo soffio del meriggio, lode a te, Arthax, cavaliere di Asgard. E così tu saresti un cavaliere di Atena, finalmente sei giunto. Il nome mio è Vanto di Asgard, è vanto e somma gloria. Arthax è tale nome, uomo che è unico ad Asgard. Ben presto capirai perché la mia non è vanità, ma dato di fatto. Flare, come potete dire che Hilda è stata plagiata? La giudicate così debole, è tradimento il vostro, anche se posso comprenderlo. Siete molto buona, è vero, ma anche del tutto ingenua se credete in Crystal. Che cosa hai promesso a Flare per spingerla a tradire Hilda? Per spingerla a tradire Asgard? Tempesta di fuoco, la tua furia si scateni su Crystal! Fuoco del meriggio! Maestro di dolci, ma fatali melodie, lode a te, mime, cavaliere di Asgard. Le note che la tua lira sprigiona nell'aere sono portatrici di quiete fatale, di quiete eterna. Nelle mie umili terre sei il benvenuto, cavaliere Andromeda. È Mime il mio nome, non sono musico, ma cavaliere. La cetra che suono non è semplice lira, ma di questo te ne accorgerai in seguito. Hilda desidera conquistare il mondo intero e dare agli uomini la legge del nord, al combatto per conquistare. La sorpresa è durata abbastanza, non ho più bisogno di mentire, la musica che eseguirò sarà vera e così preparati ad assistere all'ultimo concerto della tua vita. È una ninna nanna, Felix! Chiudi gli occhi, addormentati! Forte della virtù dell'ametista, lode a te, Megas, cavaliere di Asgard. È il taglio dell'ametista viola. È capace di splendida ma fatale bellezza. Ben arrivato, Pegasus. Ti stavo aspettando. Megres. È questo il mio nome. Cerca di ricordartelo bene. Porta vita a te, regina di Asgard. Grazie a Balmur regnerò su Asgard, sulla terraferma e sugli oceani. Voi tutte creature tremate nel terrore. È nel pugno di Megres la vostra inutile vita. In nome dell'antico casato dei Megres che vi invoco, anime della natura! Spada d'ametista! Teca viola dell'ametista! Nella corsa veloce e agile, lode a te, Mizza, cavaliere di Asgard. Le bianche unghie della tigre a te sono proprie. E così la felina agilità nel movimento. E così ci ritroviamo, Andromeda. Ben arrivato a palazzo. Mizar, sei tu, l'agile tigre. Rai sacrificato a Odino per mano di Mizar. È la gloria di Asgard che lo esige. È tutto qui, dunque. È tutto qui, quello che sai fare è ben poco. È effimero il potere del tuo cosmo ultimo. La tempesta che mi hai promesso è leggero vento. In nome dei ghiacci eterni! Bianchi artigli della tigre! Dicono in molti che sia seguito da un'ombra che lo protegge, di cui nemmeno lui sa nulla. È soltanto una voce, però, non è certo verità. Nessuno può dire nulla con esattezza. Un'ombra. Proprio così, la gente, i cavalieri che riportano questa leggenda, alludono ad Arkor, la stella gemella che risplende vicino a Mizar. Rivelati, Arkor! Non c'è più motivo per te di rimanere nell'ombra ora! Agile in effetti sono, ma ancor più!
Potente, ricorda che è un'ombra. Quanta oscurità si cela dietro un'ombra? È una domanda che non ha risposta, giace negli abissi del vuoto. L'ombra si rivela ora, dopo una calma troppo a lungo durata. Bianchi artigli della tigre! Principe dei cavalieri e signore di somma virtù, lode a te, Orion, cavaliere di Asgard, favorito di Hilda e superbo difensore delle genti del nord. Chi sei tu? Orion, cavaliere d'Asgard, colui che ti sconfiggerà. È degno d'ammirazione lo spirito che t'ha guidato. Hai vinto numerose battaglie. Questa sarà l'ultima. È inutile ogni tentativo di superare le mie difese. Artax e gli altri cavalieri amici presto saranno vendicati. La lotta vuoi, Pegasus? E lotta avrai, peggio per te, perché non avrò pietà. Hai violato il sacro suolo di Asgard, venendo come invasore. Paga nel prezzo. Occhi del drago, colpite nel segno. Tu l'hai detto, la tua corsa è giunta al termine. Davanti alla statua di Odino. Spada di Asgard! Perché di fronte a Pegasus esito? Non esitai di fronte alla dolce Flare. E le sue parole colsero nel segno. Ma non avevo scelta, l'avevo giurato. Obbedire a Hilda a costo della vita. Te lo cedo spontaneamente. È tuo. Ti ringrazio, ma... No, tu devi essere uscito di senno! Era tutto vero ciò che hai detto, cose che già sospettavo. Perdona se non ti ho dato ascolto prima, rimedierò adesso cedendo lo zaffiro e attaccando Nettuno. Prendi lo zaffiro e salva Atena. Lascia me costui, lo affronterò con tutta la forza di cui sarò capace. Fermati, è ordine che viene da regina a cui devi obbedienza. Proprio perché vi devo obbedienza, cedo lo zaffiro a Pegasus ed affronto quest'uomo. Che cosa vuoi fare, Orion? Perché estendi a dismisura il tuo cosmo? Vuoi perderti insieme a me? Lasciami andare, Orion! Lasciami! È la fine! Nettuno, aiutami! Aiutami! Si perderanno. Addio, monti di ghiaccio sorgenti dall'acqua. Pegasus, abbi cura di Hilda, te ne supplico. Fa che sia salva. Io raggiungo le stelle dell'Orsa Maggiore e lassù ritroverò gli amici persi in questa battaglia. Addio, Pegasus. Addio, cavaliere della giustizia.